Invece di tornare a Luna, come avevano promesso, tornarono al tramonto. Il motoscafo rotto venne trascinato dal pattino. E i genitori e Morino stavano lì ad aspettarli. Papà, ti giuro, non è stata colpa mia. Non è stata colpa tua. Cretina! E adesso per 3 giorni te ne starai chiusa in camera tua. Via! E tu che c'hai da ridere? Guarda, papà, ti giuro, questa volta non è stata colpa mia. Cammina, vai a casa. Poi facciamo i conti. Ciao, Gianni. Scherzate, o che razza di birboni che voi siete. Signora Marchesa, si sbrighi a farli risalire sul quadro, se no il Louvre chiude. Quando lo saprà il vostro babbo, e mi fronca, e mi fronca. Wait a moment. La colpa non è mica mia, di Luca. It's incredible. Dai, Morino, non rompere le balle, domani cambiamo tutti i pistoni. Io vi cambierei le orecchie, non i pistoni a te, capito? Poi, ma sei scemo? Vigliacco. Bene, Anderson, mollami, dai, due giorni occheremo, dai! Disgraziati, disgraziati, mi avete fatto morire, io mi sento male. Gesù, io mi sento male! Dai, mamma, smetti, non mica siamo al teatro. Muta! Dopo chi l'ha fatta passare a mamma, ta muta! Papà, ma che c'entriamo noi? Si è rotto il motoscafo! Zitto! Stai zitto! Zitto! Cammina, zitto tutti! Lascia a me! Cammina, papà, si mette tutto! Oh, Morino, te! Non gliela fa più, brutto bucaiolo! Ma fini figlio! Mi spiace di averti creato dei casini. Ma no, il casino sono loro, i miei genitori. Ah, ma allora quella è tua madre? Sì. Ah, e scommetto che tu non ti chiami neanche Barbara. No, mi chiamo Marina. Io no, io mi chiamo Luca. Allora ciao Luca. Ciao Marina. Ah Luca, te l'avevano detto pure i Marchesini Pucci che si faceva una bischerata. Ma quale bischerata? Se mi va bene una cosa, penso di aver risolto l'estate.